Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video By Roger e Nutella In questo video vi mostreremo una gara e un deathmatch in GTA 5 online Una nuova serie ragazzi, se vi piace ditelo giù nei commenti E se avete notato ragazzi abbiamo acquistato la scheda d'acquisizione Vi lasciamo alla gara, buon divertimento Bella Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Alla prossima Grazie a tutti Grazie a tutti Eccoci ragazzi Spero che la gara Vi sia piaciuta Anche se siamo arrivati i secondi E ora Stiamo facendo un Deathmatch Qui siamo 4-5 persone Non lo so Ragazzi vi lasciamo Buon divertimento Bella Bella Come and get it work Grazie a tutti Come and get it Come and get it one more time If you wanna lose your mind Come and get it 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 Mouth to mouth I breathe you in Swallow down Your jagged sin Let it drown Inside my veins The sweetest poison The sweetest poison I could take You make it an art The way that you've got With every word But before we reach the end Strip me down again Come and get it One more time If you wanna lose your mind Come and get it One more time If you wanna lose your mind Come and get it Come and get it Get it Sous-titro Oroz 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 wordt Oroz Oroz